al cairo non lo sanno che ore sono adesso il sole sulla rambla oggi non è lo stesso in francia c'è un concerto la gente si diverte qualcuno canta forte qualcuno grida a morte a londra piove sempre ma oggi non fa male il cielo non fa sconti neanche a un funerale a nizza il mare rosso di fuochi e di vergogna di gente sull'asfalto di sangue nella fogna e questo corpo enorme che noi chiamiamo terra ferito nei suoi organi dall'asia all'inghilterra galassie di persone disperse nello spazio ma quello più importante lo spazio di un abbraccio di madri senza figli di figli senza padri di volti illuminati come muri senza quadri minuti di silenzio spezzati da una voce non mi avete fatto niente non mi avete fatto niente non mi avete tolto niente questa è la mia vita che va avanti oltretutto oltre la gente non mi avete fatto niente non avete avuto niente perché tutto va oltre le vostre inutili guerre c'è chi si fa la croce e chi prega sui tappeti le chiese le moschee l'imam e tutti i preti ingressi separati della stessa casa miliardi di persone che sperano in qualcosa braccia senza mani facce senza nomi scambiamoci la pelle in fondo siamo umani perché la nostra vita non è un punto di vista e non esiste la bomba pacifista non mi avete fatto niente non mi avete tolto niente questa è la mia vita che va avanti oltretutto oltre la gente non mi avete fatto niente non avete avuto niente perché tutto va oltre le vostre inutili guerre le vostre inutili guerre cadranno i grattacieli e le metropolitane i muri di contrasto alzati per il pane ma contro ogni terrore che ostacola il cammino il mondo si rialza col sorriso di un bambino col sorriso di un bambino col sorriso di un bambino non mi avete fatto niente non avete avuto niente perché tutto va oltre le vostre inutili guerre non mi avete fatto niente le vostre inutili guerre non mi avete tolto niente le vostre inutili guerre non mi avete fatto niente le vostre inutili guerre non avete avuto niente le vostre inutili guerre sono consapevole che tutto più non torna la felicità volava come vola via una bolla